È saltata qualche puntata. Qualche puntata è saltata. Questo è un appuntamento che in teoria sarebbe settimanale, quindi tutte le settimane ci sarebbe una puntata, invece è qualche settimana che la puntata salta. Ora, il motivo di tutto questo saltare è anche l'argomento di questa puntata, dopo il grande salto. È successa una cosa che mi ha reso un uomo immensamente felice, anche se ha impattato leggermente sulla mia routine, quindi mi ha scombussolato un po' la vita. È nata mia figlia, Agata. Ora, il giorno in cui è nata, nel vorticare dei pensieri, dei sentimenti, mi sono venute in mente tantissime poesie, poesie che avrei voluto scrivere, poesie che ricordavo, di poeti che amavo, poesie che avevo letto, che avevo recitato, poesie sulla paternità, sui figli, sulle figlie. Fra queste poesie me ne è venuta in mente una che apparentemente non c'entrava niente. Non c'entrava niente apparentemente. Perché non è dedicata a una figlia, è dedicata a una moglie, dedicata alla compagna, all'amore della vita. Mi è sembrato che se uno la pensa dedicata a una figlia ha ancora più senso, è ancora più giusta. Perché parla della casualità, della la catena degli eventi, causa-effetto, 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 no? Allora, sì, non è che non ci sia una casualità, una fortuna nell'incontrarsi, però magari a me viene da pensare che, insomma, se due sono fatti uno per l'altra, se sono veramente così compatibili e abitano più o meno nello stesso posto, vabbè, la fortuna, vabbè, la casualità, vabbè, ma prima o poi, insomma, si incontreranno, si incroceranno, si accoppieranno, si riconosceranno come anime gemelle. Viene da pensare così. Invece, la paternità, l'essere uno nella vita dell'altro quando si è padri e figlie, lì c'è un gioco maggiore della casualità, una componente maggiore dell'incontrollabile. Cioè, tu fai, tu non è che non fai, tu fai, però non decidi tu, non decreti tu se nasce, se non nasce, chi nasce, e lì. Allora, insomma, questa poesia di Edoardo Sanguinetti. Questa poesia di Edoardo Sanguinetti io la dedico a mia figlia, anche se non sarebbe dedicata alla figlia, ma io la dedico a mia figlia. E dice così la poesia. Dice: rivivi, cosa ti correggi? Ebbene, niente. Sono riboccante di torturanti rimorsi. Oh donna mia, sono un'orripilante enciclopedia di cazzate incoglionate, di semicriminali super gaff. E furono i miei anni un inimitabile campionario di irrimediabili refusi esistenziali. Ebbene, non ritoccherei una virgola sola, un puro punto solo. Avrei terrore dell'effetto domino. Ti modifichi un gesto, una parola, ti rifai tanto per fare il nodo alla cravatta, ma che dico? Ti tagli via da una narice un giorno un pelo appena in più, non altro, e ti giuochi un destino, il destino, e tu se tien, e poni caso, e poni mente, poi tu mi sparisci. Fuori dalla rivita che io vivrei concedendomi il bis. Ebbene, quello che ho avuto, così, me lo tengo, pur di tenerti. Mi ritengo identico.